Ciao Jack Ho cambiato idea Mi hanno detto che forse ti avrei Dammi la mano Adesso chiudi gli occhi Forza Vieni su Andrà a patagliare in ghiera Tieni gli occhi chiusi, non spirciare Non spircio Adesso sali Reggiti, reggiti, reggiti Ti fidi di me Tieni gli occhi chiusi Mi fido di te Adesso avrei gli occhi Jack Sto volando Sto volando Sto volando Grazie.